10 euro, me lo faresti oggi un bel balletto? No, no, ma va. Qui davanti a tutti non riesco, è troppo vergognoso. Davanti a tutti ti vergogni? Eh sì, Sei, troppo. sei timido? Sì, anche troppo. Aspetta, vediamo se ti convinco. È sempre lei, ma comunque la puoi scegliere nel sito. Scrivi a Millionaire Drip e te la mandano. Lo fai sto balletto o no? Oh, per forza, delle scarpe, per forza, Sì? lo devo fare. E allora vai, ci siamo? Uno, vai! O popozão no chão, e o popozão no chão. Eu, parado no bailão, ela com o popozão no chão. Spaccato, però sei andato su nel chill, no? Eri Chill, troppo chill. chill, no? Ah, hai paura dei commenti? Madonna, Eh. bellissimo. Va bene, allora la scarpa l'hai vinta, scrivi a Millionaire Drip, taglia indirizzo e te la spediscono direttamente a casa tua, va bene? Va bene. Ok, vieni con me, vieni, vieni. Dove devono andare a comprare tutti? Da Millionaire Drip, andate tutti a seguirli.